Dio bestia togliamo per terra per carità oggi in quel timotolino a fare danni già un cerchio abbiamo quasi spezzato però non ci tiriamo indietro ah interessante la situazione porca mado the h-man it's not easy Dio bestia togliamo per terra per carità ah spera in dio bella tagliamo qui torcetta oh mamma mia il passaggetto oh attendo eh bello bello ok che giochi ragazzi qui sto troppo bella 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 stoner lab screbata via bella bello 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 vediamoli qua ah ah Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì.